Ragazzi YouTube non manda le feed quando escono i video, questo vuol dire che non ve li mostra, perciò non potete sapere se un video è uscito, le visualizzazioni ovviamente si affossano, il canale rischia di morire, fatemi il favore di lasciare un pollice in su e scrivervi qui sotto nei commenti una citazione che magari avete notato all'interno del nuovo album di Lazare Vita, io in compenso vi faccio subito partire la prima citazione, vai con la sigla. La prima citazione a livello musicale perché a livello cinematografico ce ne sono veramente un'infinità, la possiamo trovare in catrame, almeno quello che ho selezionato io, perché quando Lazare dice di essere in mezzo alla strada Recovery non intende che deve farsi ricoverare perché cammina in mezzo alla strada, ma semplicemente cita la copertina dell'album di Eminem Recovery, in cui appunto si può trovare Eminem che in realtà è sulla sinistra della foto, ma che appunto se guardate bene è un uomo che cammina in mezzo alla strada. Che Lazare si stia paragonando a Eminem non lo possiamo sapere. La seconda eccezione di questo video l'ho voluta prendere sempre da Recovery perché quando dice questa è l'America come Gambino è un riferimento alla canzone che comunque ha preso anche un sacco di premi, magari in Italia non è suonata tantissimo o non è suonata tanto quanto all'estero, però This is America di Childish Gambino è stata veramente un'idea che si è presa anche un sacco di premi anche come canzone che rappresentava il proprio paese, insomma veramente veramente un riferimento grosso, per carità non penso la canzone riferirà all'Italia allo stesso modo, però comunque è una situazione interessante. La terza delle cinque citazioni di questo video e l'ultima che ho deciso di prendere da Catrame, poi veramente cambiamo canzoni per favore, è il flow che Lazare utilizza nel ritornello, perché è davvero molto molto simile al flow utilizzato da Trippi Red nella canzone Fuck Love di appunto XXXTazione, insieme a Trippi Red che era contenuta nell'album Seventeen 17, per chi non capisse il mio inglese. La quarta citazione l'ho presa da Desperado, perché Lazare lo dice in italiano e quindi magari non tutti se ne sono accorti, però quando poi vai ad analizzare un attimo è una cosa abbastanza divertente. L'ultima citazione l'ho presa da un ritorno di fiamma, ovviamente sto scherzando, l'ho presa da No Selfie con Jaime, perché sia a livello di intonazione, ma in particolare nel ritornello o nel bridge per il ritornello, comunque Zala intona la canzone con Zala La Rua e a tutti viene spontaneo partire con Flosa e Gole Puta. Comunque c'è da dire che effettivamente i riferimenti alla canzone Lavio presente nel precedente album, ossia Zala, sono diversi. Andatevi ad ascoltare. Bene ragazzi, questi erano 5 riferimenti presenti nell'album Remida di Lazza. Scrivetemi qua sotto nei commenti se ne avete trovati altri. I più interessanti ovviamente cercherò di valorizzarli in qualche modo, li riposterò sulle storie di Instagram, insomma lasciate un pollice e iscrivetevi al canale, dai che siamo quasi 10.000. Un saluto al prossimo video. Grazie a tutti.